Auguri Riccardo! Tanti auguri a te, tanti auguri a Riccardo, tanti auguri a te. Tanti auguri a te, te la tocca a me, tanti auguri Riccardo, tanti auguri a te. Tanti auguri a te, tanti auguri a te. Tanti auguri, tanti auguri, tanti auguri a te. Auguri! Ehi tu, dove stai andando? Non hai visto che questa è una playlist? siccome i video sono tutti bellissimi non puoi lasciare questa playlist senza guardare gli altri ciao